L'amica di Nonna Speranza L'oretto impagliato e il busto d'alfieri di Napoleone I fiori in cornice, le buone cose di pessimo gusto Il caminetto un po' tetro, le scatole senza confetti I frutti di marmo protetti dalle campane di vetro Qualche raro balocco, gli scrigni fatti di valve Gli oggetti col monito salve, ricordo Le noci di cocco, Venezia ritratta a mosaici Gli acquarelli un po' scialbi Le stampe, i cofani, gli abiti dipinti da nemoni arcaici Le tele di Massimo d'Azelio Le miniature da gherrotipi Figure sognanti in perplessità Il grandampadario vetusto Che pende in mezzo al salone E immilla nel quarzo Le buone cose di pessimo gusto Il cucù dell'ore che canta Le sedie parate a Damasco scermisì Rinasco Rinasco nel 1850 I fratellini alla sala quest'oggi Non possono accedere che cauti Hanno tolte le federe ai mobili È giorno di gala Ma quelli vi rompono in frotta È giunta È giunta in vacanza la grande sorella Speranza Con la compagna Carlotta Ha diciassett'anni da nonna Carlotta quasi lo stesso Da poco hanno avuto il permesso D'aggiungere un cerchio alla gonna Il cerchio ampissimo Increspa la gonna a rose turchine Più snella da crinoline Emerge la vita di Vespa Entrambe hanno uno scialle ad arance A fiori A uccelli A ghirlande Divisi i capelli in due bande Scendenti a mezzo le guance Han fatto l'esame più egregio Di tutta la classe Che affanno passato Terribile Hanno lasciato per sempre il collegio Silenzio bambini Le amiche Bambini Fate pian piano Le amiche Provano al piano Un fascio di musiche antiche Motivi Un poco artefatti Nel settecento fronzuto D'Arcangelo dell'Euto Ed Alessandro Scarlatti Innamorati dispersi Il sospira Ognor Sorride lo sposo promesso Il principe azzurro Lo sposo Dei sogni sognati O margherita in collegio Sfogliate per sortilegio Sui teni diversi del prati Giungeva lo zio Signore virtuoso Di molto riguardo Ligio al passato Al Lombardo Veneto All'imperatore Giungeva la zia Bendegna consorte Molto da bene Ligia al passato Se bene amante Del re di Sardegna Baciate la mano Agli zii Dicevano il babbo E la mamma E alzavano il volto Di fiamma I piccolini restii E questa È l'amica In vacanza Madame Gella Carlotta Capenna La luna più dotta L'amica più cara Speranza Ma bene Ma bene Ma bene Diceva Gesuitico e Tardo Lo zio Di molto riguardo Ma bene Ma bene Ma bene Capenna Conobbe un Arturo Capenna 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 Sicuro Alla corte di Vienna Sicuro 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 Gradiscono un po' Di moscato Signorina sorella Magari E con un sorriso pacato Sedevano in bei conversari Ma La Brambilla Non seppe E pingue già per l'ernani La scala non ha più soprani Che vena Quel verdi Giuseppe Nel marzo avremo un lavoro Alla Fenice M'han detto Nuovissimo Il rigoletto Il rigoletto Si parla di un capolavoro Azzurri si portano O grigi E questi orecchini Che bei rubini E questi cammei La gran novità di Parigi Radeschi Ma che L'armistizio La pace La pace che regna Quel giovane re di Sardegna E' uomo di molto giudizio E' certo uno spirito insonne E' forte E' vigile E' scaltro E' bello E' bello Non bello Tutt'altro Gli piacciono molto le donne Speranza Chinava si piano Intorno a un po' Sibillino Carlotta Scendete in giardino Andate a giocare al volano Allora le amiche serene Lasciavano con perfetto inchino Di molti rispetto Gli zii Molto da bene Oimè Che giocando a un volano Troppo respinto all'assalto Non più ridiscese Dall'alto dei rami D'un ippocastano Si inchinano sui balaustri Le amiche E guardano il lago Sognando l'amore presago Nei loro bei sogni trilustri Ah Se tu vedessi Che bei denti Quant'anni Ventotto Poeta Fraquenta il salotto Della contessa Maffei Non vuole morire Non langua il giorno S'accende più ancora di porpora Come Un'aurora Stigmatizzata di sangue Si spegne infine Ma Lento I monti si abbrunano in coro Il sole Si veste Dell'oro La luna Si veste D'argento Romantica luna Fra un nimbo Leggero Che baci le chiome Dei pioppi Arcata Si come un sopracciglio di bimbo Il sogno di tutto Un passato Nella tua curva S'accampa Non sorta Sai da una stampa Del novelliere Illustrato Vedesti le case deserte Di Parisina La Bella Non forse sai quella Amata dal giovane Werther Ma Sogni di là Da venire Il lago Si è fatto più denso Di stelle Che pensi Non penso Ti piacerebbe Morire Si Pare che il cielo Rivedi più stelle Nell'acqua E più lustri Inchinati Sui balaustri Sogniamo così Tra due cieli Son come Sospesa Mi libro Nell'alto Conosce Mazzini E l'ami Che versi divini Fu lui A donarmi quel libro Ricordi Che narra Siccome Amando senza fortuna Un tale Succide Per una Per una Che aveva Il mio nome Carlotta Nome non fine Ma Dolce Che come l'essenza Ressusciti le diligenze Lo scialle Le crinoline Amica di nonna Conosco le aiuole Però ve leggesti I casi di Jacopo Mesti Nel tenero libro Del foscolo Ti fisso nell'albo Con tanta tristezza Ov'è di tuo pugno La data 28 di giugno Del 1850 Stai Come la pita In un cantico Lo sguardo al cielo Profondo E l'indice al labbro Secondo L'atteggiamento Romantico Quel giorno Malinconia Vestivi un abito rosa Per farti Nuovissima cosa Ritrarre in fotografia Ma te non rivedo Nel fiore Amica di nonna Ove sei O sola Che forse Potrei Amare Amare D'amore D'amore Amare Grazie.